giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Giunse la telefonata con la quale Gilda accettava l'invito che le avevo scritto sul biglietto lasciato la sera prima alla cassa del bar. Mi sembrò più un atto di cortesia che foriera di felici aspettative. Disturbo? Sono Gilda. Vado a prendere il pupo all'asilo. Poi potremmo incontrarci alle giostre. Alle 5 all'angolo della posta, va bene? Alle Gilda? Sì, va bene. Benissimo. Tu. La meraviglia, la rapidità con la quale mi aveva contattato. Lo stupore per la docilità del suo seguire il mio desiderio, senza porre domande. La scelta di andare in un luogo affollato, dando adito a pettegolezzi. Tutto ciò, ed altro ancora, furono motivi che mi convinsero a credere che Gita non aveva capito la ragione vera del mio invito. Avvaloravo l'ipotesi che lei non aveva potuto comprendere le mie intenzioni, in quanto non ero stato sufficientemente esplicito, amicante. Il dottor vuole passare un po' di tempo in giro prima di tornare nel castello. Nel castello della sua libertà. Forse aveva pensato così. Se il dottore avesse un'intenzione segreta, non avrebbe scritto un biglietto, né tantomeno lo avrebbe consegnato aperto alla cassiera, dandole l'opportunità di leggerlo. Uno che cerca un'amicizia più intima con una donna non le chiede di uscire con il bambino. Sarà in partenza per altri 1000 anni e vuole rinverdire ricordi passati. Aveva ragione. 3, 4, 1000 ragioni. Decenni di razionacinanti eccessi. Avevano inaridito finanche ogni mio elementare presupposto di comunicabilità, bravo. Avevo speso gran parte della vita nella peggiore maniera, solo, senza essere solo. La telefonata di Gita seguì lo sferragnante rumore del chiavistello divenuto rugginoso per essere rimasto a lungo inutilizzato. Gertrude, entrando con la cautela e la discrezione di chi non deve disturbare. Dottor, già sveglio? Come mai? Stare bene? Sì? Tutto a posto. Tu? Tu sei mai stata sola? Dottor, per stare soli bisogna essere soli.
Io non sono mai stata niente, figuriamoci, se mi potevo permettere il lusso di essere sola, stare sola, solitudine. Voi ve la potete permettere, io no. Ho impegnato un secolo per decidermi a fare il primo passo. Senza ribellarmi, ho lasciato che la nostra amicizia giovanile, il nostro affetto, la reciproca e irriducibile attrazione che ci dominava, scadessero in un agido rapporto tra il dottor e la padrona dell'American Bar. Ho visto il tuo e il mio amore come su quella giostra, girare, girare, girare. Fino a perdere il senso dell'equilibrio. Non porto loro la mano a sostegno. Devo recuperare non solo il tempo perduto, ma soprattutto il coraggio di esistere. Sposiamoci domani. Tu sai quanto ti amo. Così l'avevo detta in una parte, aspettando che Isidoro terminasse un giro sul trenino. Mamma, mamma, è bellissimo! Ci saranno gli indiani, ma li tu! Vuoi fare l'altro giro? Vai. Dai il gettone all'uomo con la divisa rossa. Vai. Gilda non mi aveva chiesto dove ci saremmo sposati o dove avremmo vissuto, né chi sarebbero stati i testimoni. Nessuna domanda relativa al ristorante, al viaggio di nozze, alle foto, agli invitati. Bomboniere, addobbi floreali, limousine, paggetti, veli, vedette, musica, cori, coretti, anelli, catene. Nulla. Gilda aveva iniziato dicendo: va bene. Poi aveva atteso che il popolo fosse lontano, e allora, guardandomi negli occhi, e lui sarà mio figlio. Creare una canzone cercando le sillabe intonate al sibilo dell'aria immobile, al frangere dell'onda soffice, al tuono di torrenti assolati, al movimento sinuoso dei ricordi, al baratro delle mie dimenticanze. Poggio sul cuscino e ti sento a me vicina, con la testa ad occhi chiusi
nel ricordo dei tuoi baci, ma tu non ci sei più ed io non canto più, pensando sempre più l'amore mio sei tu. Devo creare una canzone alle note gracchianti come, come il pick-up, il giradischi a pila, per un volume sbagliato come il tuono, come il mio sax da lancia brasa, con il cuore non ancora appassito come, come i giornali di tanto tempo fa. Mi poggio sul cuscino e ti sento a me vicina, con la testa ad occhi chiusi, mi ricordo dei tuoi baci, ma tu non ci sei più. Ed io non canto più, pensando sempre più, amore dove sei tu? Devo creare una canzone per coprire il tempo ed infiammare i giorni, devo convincere la mia vanità, un buono a miscelare i segni e i volti, devo plasmare i sogni e l'ombra, i sogni e l'ombra, ma tu non ci sei più, ed io non canto più, pensando sempre più. Ma chi cazzo sei tu? Ciao, benvenuti nel mio studio. Io sono Jean-Philippe, sono un artista e un pittore che ormai, insomma, dipingo da 35 anni. Siete qua nel mio studio e alle mie spalle ho questo dipinto che è dedicato a Dante. Sapete benissimo che quest'anno è il 700° anno della sua morte e ho iniziato con questo pezzo che dà il titolo Il Paradiso. A dire la verità il titolo è All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio il velle, siccome rota che ugualmente mossa l'amor che muove il sole e le altre stelle. Adesso non sto qua a parlare sulla vita di Dante, però posso dirvi che questa è la conclusione del suo cammino, del suo viaggio. E qui ho immaginato Dante quando si trova di fronte all'immenso, al paradiso. Si trova di fronte a quella magnificenza, quella luce. E lui, Dante, è in comunione con se stesso, è in comunione col tutto. E in effetti ho realizzato questo pezzo come se la materia si iniziasse a formarsi, a creare le stelle, a creare l'universo, ma quello che muove, almeno il mio pensiero, ma quello che muove il tutto nella vita è l'amore. È l'amore verso le altre persone, l'amore verso la natura e l'amore verso tutto quello che ci circonda. Se non usiamo l'amore verso tutto quello che vediamo, la vita non ha senso. Perché poi scaturiscono altre emozioni, che è la rabbia, la cattiveria, l'invidia. Ma se abbiamo l'amore, possiamo far tutto nella vita. Ecco, io vi ringrazio e ringrazio anche Bruno Mancini, che è il presidente dell'associazione Dila di Ischia, per avermi dato la possibilità di partecipare al Maggio dei Libri del 2021. E speriamo tantissimo di uscirne tutti insieme da questo periodo storico bruttissimo della vita e ritornare ad abbracciarsi
e stare insieme. Grazie a tutti e grazie di essere venuti qua nel mio studio. Cieli nel buio della notte di Bruno Mancini. Desiderate notti, quando solo si sentiva muovere senza posa incantata una mano su un cuore ed era niente finanche l'eterno. E l'addolciva e lo spaccava, fiore di neve su azzurro, stelle sul mio cammino. E una scala mostrava e velava, e tu che pure velavi. Cieli nel chiuso di una stanza, alti sopra di somana speranza, speranza di ritorno, solitario a carpire vole d'affetto, veloce abbaglio che la mente perdona e chiuderò nell'ossessione incerta. E poi chissà. Napoli. Fottuten Napoli. Fottuten. Non ho pericolo, creatura margellina. Figlio l'annamorata, pasir sotto stella. Un cantesme che sfoggia, luce do sole mio. Speranza che da omar, sa campa buone dia. Napoli che sta sì. Si sente coccoruna che sparla ancora te. Napoli fotte te, senza spiega perché. In tassi vasci scure, nessuno può sapere. A storia in Anninella, oppure Rafani. Gente che campa sempre, tra fame e malattia. Atena o che canta, che sa soffrire e rita. Napoli che sta sì. E vota santa femmina, e vota malamente, a vota generosa, nata senza pietà, Napoli che sta sì. Canzone che nasconde, o chiante a sofferenza, a luc e tanta strilla. Ogni appena nata, che già sa destina, ne schina e disgraziata. Tirarezzo piscatore, dinta barca asciuto fuori. Fottuten Napoli. Illusione nanuttata, ora all'alba, triste amare. Sotto solo, solo mio, c'è sto tempo che è passato. Passa gamba a nome di a due giorni che è schiarata, ma una lingua scellerata, a sparlare non si arrende, ma la botte una granata, non darete frutto tenne, si sente coccheruna, e sparla ancora te, Napoli frutto tenne, senza spiega perché, in tasti vasci scuri, nessuno può sapere, a storia in Anninella, oppure Rafani. Gente che campa sempre tra fame e malattia. Atena vo che canta e sa soffrire e ride. Napoli che sta sì, e vota santa femmina, e vota malamente, una vota generosa, nata senza pietà, Napoli che sta sì. Napoli. Fottuten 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 Napoli
Davanti al tempo di Bruno Mancini. Vanire in dolcezza di forma, sospesa apparenza, nel gorgo di volute fughe è l'ultimo ponte, e tutto si genera nuovo, spasso tra fossili addii. Poi l'ombra assorbe, ora che odi lo schiudersi del labbro, stimoli i palpiti inganni. Acuminata nullità, passione senza pensiero. Poi 33 di Luciana Capece. Vivere di te. Tu, guerriero della notte, sfidi le stelle nel deserto della solitudine per donarle a me, mentre io, angelo della passione, tra le lampare della tua anima, accesa come fuoco, arderò. Non smettere mai di accompagnarti, un sospiro carnale sul palcoscenico della vita. Lucente, la mappa della tua pelle svelerà eco d'incanto e sbocciare nella magia di due amanti all'infinito, dove bastano poche gocce di rugiada per dare linfa di energia al nostro folle amore paradisiaco, puro desio di eternità tra le vele del vento e di giovani tramonti su galassie dipinte d'antica suavità. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.